Inizia 6 sinistra su crinale, lunga, 40 sinistra. 6 sinistra su crinale, lunga, 40 sinistra su crinale, lunga, 40 sinistra. Tieni la destra su crinale, 120, 6 destra, molto lunga, su abballamento. Inizia 4 sinistra su crinale. tieni la sinistra su 260 su crinale e avvallamento in 5 destra, apre su crinale e salto 60 6 sinistra, in 5 destra su crinale e 5 sinistra su avvallamento tieni la sinistra su 40 5 destra lunga, stringe 4 su crinale 30 5 destra su crinale in 4 sinistra lunga e 4 destra lunga, stringe 2 dopo tronchi 30 4 sinistra su crinale in 4 destra su salto e 4 sinistra lunga nel cancello, stringe 2 subito tornante aperto a destra 160 su dossi 6 destra su crinale e dosso, 90 6 sinistra su crinale 60 crinale e rallenta tieni la sinistra su 30 2 campanatura stretta e 6 sinistra, 30 su salto in 2 sinistra, stringe e 1 destra su crinale e 1 destra su crinale apre 50 tieni la sinistra in 6 destra su crinale e 5 sinistra su campanatura del crinale tieni la destra su crinale in 4 sinistra lunga su appallamento 60 crinale e 4 destra molto lunga, stringe 2 tra i pali apre 90 crinale e 5 sinistra non tagliare salto 60 centro piatto su grande salto e dosso tieni la destra su 100 su crinale e cancello salto 60 crinale in 4 sinistra su crinale dosso molto stretta rallenta 1 apre su crinale 60 crinale e 5 destra su appallamento 150 su dossi 4 sinistra su crinale con salto 40 5 destra su appallamento apre 50 su crinale 150 50 attraverso appallamento 3 sinistra lunga non tagliare tra i pali 80 2 sinistra taglia e 4 destra su crinale apre 80 5 destra lunga su appallamento e salto rallenta 50 apre tornate a sinistra 100 4 destra 4 destra molto lunga apre non tagliare su crinale tronchi tieni la sinistra su 100 4 destra molto lunga stringe 3 apre 50 4 destra su crinale e appallamento 4 destra su salto in rallenta 1 sinistra lunga apre su crinale 40 5 destra su salto 40 4 destra molto lunga stringe 3 su appallamento apre 6 lunga su crinale in 1 sinistra 50 su crinale 6 destra 6 sinistra su crinale 40 5 sinistra su crinale 50 6 sinistra su crinale e dosso 80 salto 40 crinale e 4 destra apre 60 4 destra apre 50 4 sinistra e crinale piatto 50 3 destra lunga su crinale stringe 2 lunga apre 6 lunga su crinale rallenta 80 tornante non vista sinistra apre lunga su crinale 30 5 sinistra su crinale apre 30 6 sinistra su crinale 40 tieni la destra su doppio crinale in 4 sinistra stringe molto lunga apre 130 6 destra lunga rallenta 60 discesa tornate aperto a destra 40 10 tieni la sinistra su crinale 40 5 sinistra su crinale in 5 destra e 5 sinistra lunga in crinale e 3 destra lunga stringe 60 discesa 5 destra su crinale in 4 sinistra apre 60 60 6 sinistra dopo tronchi 150 doppio crinale in salto e tieni la sinistra su 40 crinale piatto e 6 destra in 5 sinistra 5 destra su crinale in non tagliare 6 sinistra e 5 destra apre su crinale 50 crinale e 4 destra su crinale stringe 30 4 sinistra su crinale 30 3 destra su appallamento 100 4 sinistra stringe 50 centro piatto su crinale 100 4 sinistra su crinale in 3 destra apre lunga 150 4 destra in 4 sinistra in 4 destra apre su crinale 40 5 destra apre 100 dosso 4 destra molto lunga stringe 1 apre e stringe in 5 sinistra su crinale in 4 destra 4 sinistra apre su crinale 40 piatto sinistra su salto 40 traguardo 3 destra chiude stretto 5 4 destra 2 2 2 2 4 3 4 7 8 8 9 10 Grazie a tutti. Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, via! Sinistra, 6, apre molto lunga, occhio, rallenta, destra, 1, in salita, apre. Destra, 4, molto lunga, chiude, destra, 3, molto lunga, tieni l'interno e chiude su piccolo crinale. In sinistra, 3, chiude e tieni la destra su sinistra, 3, molto lunga, chiude e destra, 4, molto lunga, chiude, fosso esterno. In sinistra, 4, 40. Rallenta, destra, 3, e curva a gomito, destra, non tagliare. In sinistra, 6, lunga, 130. Sinistra, 5, su Dossi, 70. Destra, 4, molto lunga, apre su crinale, oltre incroce, chiude, tiene l'interno, 50. Breve, sinistra, 5, apre, 60, su doppio crinale. E sinistra, 6, lunga, su abballamento, allenta, 40. Sinistra, 5, chiude, sinistra, 3, 100. Ingannevole, sinistra, 4, su crinale, chiude, 50. Destra, 5, chiude, e sinistra, 5, occhio, chiude. In stretta, destra, 3, breve. E sinistra, 6, molto lunga, chiude, sinistra, 3, lunga, 40. Destra, 1, non tagliare, roccia all'interno, 30. Sinistra, 4, su crinale, 50. Breve, destra, 2, su crinale, pietra all'esterno, 60. Tieni la sinistra, su piccolo crinale, in sinistra, 3, su avballamento, 90. Sinistra, 3, lunga, non tagliare, roccia all'interno, 80. Su crinale, con Dossi, breve, sinistra, 6. In destra, 6, chiude, destra, 4, su crinale, molto lunga, 50. Breve, sinistra, 4, oltre incrocio, e mantieni la destra, su salto. In destra, 6, in tardiva, sinistra, 5, su crinale, non tagliare, su salto, tieni la destra, 70. Rallenta, destra, 4, chiude, su crinale, verso improvvisa, sinistra, 3, non tagliare, molto lunga, roccia all'interno, 40. Ingannevole, destra, 3, chiude, su piccolo crinale, in sinistra, 3, verso destra, 4. In sinistra, 4, oltre incrocio, chiude. In rallenta, destra, 3, molto lunga, chiude, fosse all'esterno. E rallenta, destra, 4, in improvvisa curva, gomito, sinistra, 50. Tornante, destro, apre, non tagliare, roccia all'interno. Verso sinistra, 4, chiude. E destra, 6, in sinistra, 5, su crinale, molto lunga, chiude. In occhio, destra, 2, in sinistra, 3, chiude, sinistra, 2. E destra, 2, molto lunga, non tagliare, roccia all'interno. In sinistra, 3, su crinale, 60, discesa. In sinistra, 3, lunga. In destra, 6, molto lunga, occhio, chiude, destra, 3. In sinistra, 4, lunga, apre, poi chiude. Verso destra, 4, tieni la destra all'introcio. In sinistra, 3, rallenta, occhio, a destra, 5, lunga, chiude, poi in destra, 1, molto lunga. In sinistra, 3, lunga, chiude e apre sul piccolo crinale. 60, destra, 2, apre, lunga. In sinistra, 2, lunga, apre, sinistra, 6. In lungo crinale verso improvvisa, sinistra, 4. In destra, 3, rallenta, 80. Sinistra, 4, lunga, 40. Subito, sinistra, 1, chiude. 90, centro su crinale. Stai al centro, su 60. Centro, su salto, 60. Sinistra, 5, chiude, sinistra, 3, molto lunga. 70. Piccolo crinale in destra, 3, chiude. 70. Subito, destra, 4, su crinale. 110, discesa. Rallenta, destra, 3, lunga, chiude, oltre, incrocio, non tagliare, roccia all'interno. E sinistra, 5, lunga, chiude, tieni l'interno su crinale. In breve, destra, 5. Fai al centro, su 190. Rallenta, tieni la sinistra, i tronchi, in destra, 6. 40. Occhio, sinistra, 3, chiude, tieni l'interno. Verso breve, destra, 6. E sinistra, 4. E destra, 4. Sinistra, 3, tieni l'interno, lunga. 40. Destra, 3, lunga, apre. Tieni la destra, su 80. Sinistra, 6, su dossi, in destra, piatta. 70. Centro, su salto, 60. Occhio, sinistra, 4, rallenta, 60. Destra, 2, chiude, destra, 1, molto lunga, chiude, non tagliare. E centro, su piccolo crinale, verso veloce, sinistra, 3. 50. Destra, 3, lunga, chiude, tieni l'interno. In sinistra, 4, lunga. E destra, 4, apre e chiude, oltre il crocio. 40. Occhio, ingannevole, destra, 3, chiude, su crinale. In sinistra, 1, molto lunga, tieni l'interno. In destra, 5. 70. Destra, 6, molto lunga, crinale, poi chiude. 100, oltre tronchi. In sinistra, 6, molto, molto lunga, su crinale. 130. Centro, su salto. E destra, piatta, su dosso. 80, oltre piazzola. Piatto, sinistra, 60. Destra, 4. 50. Sinistra, 6, 50. Centro, su salto, condosso. 60. Occhio, destra, 6, lunga, chiude, breve. Destra, 2. In sinistra, 2, molto lunga. Apre, apre e chiude. E destra, 6. Apre, 50. Destra, 3, chiude. Tieni l'interno. Tieni la sinistra su 90. In cannevole, destra, 4, chiude su crinale. In occhio, sinistra, 6, molto lunga. Chiude, poi apre. Tornante sinistro, molto lungo. Chiude. E destra, 4, lungo. 50. 50. Occhio, breve, sinistra, 3, su crinale. In tornante destra, non visto molto lungo. Apre. Centro, su piccolo crinale, verso sinistra, 3. Apre. 140. Tieni la destra su salto. E rallenta sinistra, 6, lunga. Non tagliare. In destra, 5, chiude. Destra, 4, su crinale. 40. Destra, piatta. In sinistra, 5, su crinale. Apre e chiude. Sinistra, 3, lunga, su crinale. E destra, piatta, su avvallamento condosso. Occhio, 70. Sinistra, 3, chiude. Non tagliare. In destra, 4. 40. Destra, 5, molto lunga. Destra, 5, molto lunga. 80. Destra, 6. In sinistra, 4, non tagliare. Chiude lunga. 100. Destra, 6, molto lunga. Chiude. Stai al centro, su 120. Sinistra, 6, chiude su crinale. Verso destra, 6, lunga. 50. Destra, piatta, su piccolo crinale. 70. Destra, 4, su crinale. Apre lunga. In centro, su crinale. Sinistra, piatta. 50, 50, oltre tronchi. Piccolo crinale. In sinistra, piatta. 160. Occhio, salto. Verso breve. Sinistra, 3, non tagliare. 50. Sinistra, 4, chiude. 60. Sinistra, 6. Su crinale, molto lunga. Occhio, chiude. In 2, destra. In sinistra, 1, lunga, non tagliare. Apre sinistra, 3, molto lunga. Chiude alla fine. E tieni la destra. In sinistra, 4. Apre centro, su lungo crinale. 70. Destra, 6, su appallamento. Apre centro, su salto. 80. Destra, piatta. In sinistra, 6, molto lunga. Apre. 150. Centro, su salto. 60. Sinistra, 6. Apre. 60. Centro, su crinale. In breve sinistra, 6. Occhio, rallenta, 100, in discesa. Piccolo crinale, destra, 2, chiude. E curva a gomito destra, non tagliare. In sinistra, 6, apre. Chiude sinistra, 5, su arrivo. Molto lunga. Chiude sinistra, 3. 50. Allo stop. Chiude sinistra, 2, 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 chiude sinistra Grazie a tutti. Inizia 30, 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre. Inizia strada asciutta. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 30, 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre. 80. 40, 4 sinistra lunga, stringe, in 50. 40, 4 destra lunga, apre su crinale, in 100. 4 destra lunga, apre su crinale, in 80. 20, 2 non viste sinistra, stringe. Apre lunga, stringe, 2 lunga, apre. 3 destra lunga. Apre, tieni la sinistra su 50, 4 destra lunga, stringe, 3. In, 4 sinistra lunga, apre, 50. 3 sinistra lunga, stringe, attraverso tunnel. 50. 3 destra lunga, apre, e 6 destra su crinale. e tieni la sinistra su 30. 3 destra lunga, stringe, e tornante non visto aperto a sinistra. 5, 4, 3, 2, 1, via! 30, 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre, 80. 4 sinistra lunga, stringe, 50. 4 destra lunga, apre su crinale, 100. 4 destra lunga, apre su crinale, 80. 2 non viste sinistra, stringe. Apre lunga, stringe, 2 lunga, apre, in 3 destra lunga. Apre, tieni la sinistra su 50, 4 destra lunga, stringe, 3. In, 4 sinistra lunga, apre, 50. 3 sinistra lunga, stringe, attraverso tunnel. 50. 3 destra lunga, apre, e 6 destra su crinale. E tieni la sinistra su 30, 3 destra lunga, stringe, e tornante non visto aperto a sinistra. Apre, 30. Tornante non visto destra, apre, 6 lunga. 30. 4 sinistra, stringe, 30. 4 destra, stringe, in 3 sinistra lunga, in 3 destra. 30. 4 sinistra, in 1 destra lunga. Apre, in 3 sinistra molto lunga, 60. 4 destra lunga, apre su crinale, 30. 4 destra, in 3 sinistra molto lunga, stringe, 2, lunga. In 4 destra lunga, 30. 4 sinistra, in 4 destra lunga, tieni la sinistra su 50. Attenzione, 6 destra. 5 sinistra molto lunga, in 5 destra lunga. Rallenta, tieni la destra su 60, tornante aperto non visto sinistra. Tieni il centro su 80. 6 sinistra lunga, apre su crinale, tieni la sinistra su 150, tornante aperto non visto destra. In 6 sinistra lunga, 50. 6 destra su crinale, salto, 50. 3 destra, stringe, 3 sinistra. Tieni la destra su 50, su crinale, 6 sinistra, su traguardo, in 4 destra. Tieni la destra. 5, 4, 3, 2, 1, via! 30. 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre, 80. 4 sinistra lunga, stringe, 50. 4 destra lunga, apre su crinale, 100. 4 destra lunga, apre su crinale, 80. 2 non viste sinistra, stringe. Apre lunga, stringe, 2 lunga, apre, in 3 destra lunga. Apre, tieni la sinistra su 50, 4 destra lunga, stringe, 3. In, 4 sinistra lunga, apre, 50. 3 sinistra lunga, stringe, attraverso tunnel, 50. 3 destra lunga, apre, e 6 destra su crinale. E tieni la sinistra su 30, 3 destra lunga, stringe, e tornante non visto aperto a sinistra. Apre, 30. Tornante non visto destra, apre, 6 lunga. 30. 4 sinistra, stringe, 30. 4 destra, stringe, in 3 sinistra lunga, in 3 destra. 30, 4 sinistra, in 1 destra lunga, apre, in 3 sinistra, molto lunga, 60. 4 destra lunga, apre su crinale, in 30. 4 destra, in 3 sinistra, molto lunga, stringe, 2 lunga. In, 4 destra lunga, 30, 4 sinistra, in 4 destra lunga, tieni la sinistra su 50, attenzione, 6 destra. 5 sinistra, molto lunga, in 5 destra lunga, rallenta, tieni la destra su 60, tornante aperto non visto sinistra. Tieni il centro su 80. 6 sinistra lunga, apre su crinale, tieni la sinistra su 150, tornante aperto non visto destra. In, 6 sinistra lunga, 50. 6 destra su crinale, salto, 50. 3 destra, stringe, 3 sinistra, tieni la destra su 50, su crinale, 6 sinistra, su traguardo, in 4 destra. 3 sinistra, 11 sirituali, 10 investe in diverse ihre origini del rinale. Artecare la腳, approche! Abre www.ehrifatti.rac店.chisняя voglia, 11 без ruota, Rorio, 75km al 5. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 1, via! 30, 4 sinistra, apre, 50. Tieni la destra sul possibile salto in 6 sinistra, 30. 4 sinistra in non visto, 1 destra, apre. Tieni la destra su 80, non visto, 4 sinistra, 30, 5 sinistra. 60 su dossi, attenzione, 1 sinistra non visto. Intornante non visto, a destra, stretto. 5, 4, 3, 2, 1, via! 30, 4 sinistra, apre, 50. Tieni la destra sul possibile salto in 6 sinistra, 30. 4 sinistra in non visto, 1 destra, apre. Tieni la destra su 80, non visto, 4 sinistra, 30, 5 sinistra. 60 su dossi, attenzione, 1 sinistra, non visto. Intornante non visto, intornante non visto, intornante non visto, intornante non visto, a destra, stretto. In 5 sinistra, 30. 4 destra, in 3 sinistra, in 2 destra, stringe. 30. 30. Taglia, 3 sinistra, lunga, stringe, intornante a sinistra, non visto. Tieni la sinistra su 30. Attenzione, non tagliare, 4 destra. 4 sinistra in non visto, 1 destra, taglia poco. 4 sinistra, tieni la destra su 30. Attenzione, non visto, intornante a sinistra. In non visto, intornante a destra, apre. In 4 destra, in non visto, intornante aperto, a sinistra, apre. In intornante aperto, a destra, apre. In 3 destra su crinale, in 4 sinistra, in 1 destra, stringe. Tieni la destra su 30. 3 sinistra, lunga, stringe 2. Apre su crinale, in 5 sinistra, in 4 destra. In 4 sinistra, lunga, con dossi, 30. Allenta, 2 destra, lunga, stringe, intornante aperto, a sinistra. In 4 destra, su dosso. In attenzione, 5 sinistra, 30, su brutti dossi, non visto, intornante a destra. 30, 6 destra, 50. Attenzione, tieni la destra, non tagliare 5 sinistra, 30. Crinale, e 1 sinistra, lunga, stringe, tornante a sinistra. In 5 destra, in 5 destra, in non tagliare 5 sinistra, in 1 destra. 30, tieni la sinistra su crinale, e dosso, in 1 destra, stringe. 50, su dossi, 2 sinistra, stringe. 30, 3 sinistra, 30. Non visto, 2 destra. Tieni la destra, su 50, 1 sinistra, stringe. 30, 5 destra, lunga, apre, 80. Dossi, e salto in 6 sinistra. In rallenta, 6 destra, molto lunga, su crinale, stringe, tornante a destra, non tagliare. 50, crinale, e 3 sinistra, taglia poco in 4 sinistra. 50, 4 sinistra, lunga, stringe, stretta. Tieni la destra sull'incrocio, in 4 sinistra, e non tagliare. 3 sinistra, in 1 destra. In 6 sinistra, in 6 sinistra, 50. 6 destra, 30. 3 sinistra, molto lunga, apre, stringe 1. 50, 5 destra, in 4 sinistra. In 4 destra, lunga, apre, 30. Attenzione, 2 sinistra, stretto. 60, dossi, in 4 destra, 30. 1 destra, lunga, apre, in 4 destra, lunga. In 3 sinistra, non tagliare. E tieni la destra, 30, apre, tornante a sinistra. 50, rallenta, 4 destra, sull'incrocio, lunga, stringe 2, in 2 sinistra. Apre, 30. 6 sinistra, sull'incrocio, in 5 sinistra. In 5 sinistra, sull'incrocio, in 5 sinistra, lunga, lunga, stringe 2, in 2 sinistra. In non visto 2 destra, taglia poco. In 2 sinistra, lunga, stringe. In 2 destra, lunga, apre, stringe, tornante a destra, stringe. In 1 destra, stringe, apre lunga. In 1 destra, non tagliare. 2 sinistra lunga, stringe, apre 2 sinistra lunga, stringe 1 1 destra lunga, stringe, tornante a destra 30, 1 sinistra lunga 6 sinistra, tornante a destra improvviso apre, 4 destra lunga, socrinale dosso, attenzione, 30, 1 destra tornante a sinistra, in 6 destra tieni la sinistra su 50, 4 destra stretto, 30, 3 sinistra su dosso, in 2 destra, 20 1 destra lunga, stringe, in 5 sinistra 4 destra lunga, socrinale, intornante a sinistra 4 destra lunga, socrinale 2 sinistra lunga su crinale, su arrivo 30 su salti 4 sinistra, 4 destra, allo stop perfetto 4 destra lunga suahan 1 st Grazie a tutti. Grazie a tutti. Inizia 50, 6 destra su crinale molto lunga, stringe in 4 sinistra su crinale. 5, 4, 3, 2, 1, via! Inizia 50, 6 destra su crinale molto lunga, stringe in 4 sinistra su crinale, in 3 destra su crinale, in non tagliare 2 sinistra stringe lunga, apre su crinale. 80, 80 su crinale, 6 sinistra, 30. 60, 6 sinistra su crinale molto lunga, stringe in 4, in 5 destra, in 5 sinistra lunga, apre su crinale, 80. 30, prinale, in 3 sinistra lunga, stringe in taglia 4 destra su crinale, 130 su crinale. Taglia 4 destra su crinale, 50, prinale, in 3 sinistra stringe su avvallamento. In 4 destra, apre su crinale, in 4 sinistra stringe, apre piatto su crinale, 80. 5 sinistra e tieni la destra su 30, crinale in 4 sinistra, in 5 destra su crinale, in 6 sinistra, apre centrale su salto, 50. 6 destra, centrale su crinale, e doppio salto, 100, non tagliare, 6 destra, 60, 4 destra, apre su crinale, in 5 sinistra, apre su crinale, 60, crinale, in non tagliare, 3 sinistra, apre piatto centrale su crinale, in 6 destra, 50. 6 sinistra, apre su crinale, in 5 destra, rallenta, 80, 6 destra su crinale, 60, tornante non visto a sinistra, apre in salita, 100. 6 sinistra lunga su crinale, e 6 destra molto lunga, stringe 3 ai pali, apre, 40, tieni la sinistra su doppio crinale, in 6 destra su crinale, molto lunga, stringe, rallenta 4, apre su crinale, in tornante non visto, 60, 4 sinistra, apre su crinale, stringe 2, stringe, 30. 5 sinistra lunga, apre, 140, crinale lungo, in 4 destra, 50, 4 sinistra, apre 70, resto 4 sinistra, 100, 6 sinistra su crinale, oltre i tronchi, 60, 5 destra, apre su crinale, 30, taglia 4 destra su crinale, 30, 4 destra su crinale, rallenta 5 sinistra in discesa, in tornante a destra, in 5 sinistra lunga, stringe 3 su avvallamento, apre lunga su crinale, 100, 5 sinistra su crinale con salto, rallenta, 50, tornante non visto, aperto destra, 50, 5 sinistra su crinale, 40, 5 sinistra su salto, apre, 50, 3 sinistra, apre, 70, il motore non è a posto, 3 sinistra, apre, 70, tienile a destra su crinale, e 4 sinistra lunga, non tagliare tronchi, rallenta 80, crinale, e tornante non visto a destra, 80, sul crinale lungo, in 4 sinistra nel cancello, 60, rallenta 4 sinistra lunga, stringe, in 1 destra, stringe, 80, nel cancello, 4 destra su crinale, stringe 3, 150, su avvallamento, in 5 sinistra su crinale, lunga, 70, 6 destra su crinale, salto, 100, su salti, 5 sinistra, apre, su crinale, lunga, stringe, rallenta, crinale, tornante aperto a destra, apre, e 5 destra su crinale, 30, 4 destra su crinale con salto, apre, 100, crinale piatto, 100, dosso, e centrale su grande salto, 40 in discesa, 4 destra lunga, stringe, su crinale, 70, 6 sinistra, stringe, in 3 sinistra lunga tra i pali, stringe 2, lunga su crinale, 80, 4 destra su crinale lunga, apre, 80, 3 destra su crinale, stringe, non tagliare, 4 sinistra, 100, 2 sinistra lunga, stringe, in 2 destra su crinale, 50, campanatura, in 2 sinistra, stringe, 70, crinale piatto, 100, tieni la destra su crinale con salto, 50, tieni il centro su crinale, rallenta, 150, tornate non visto a sinistra, in 2 destra, stringe, in 2 destra, stringe, apre, 6 destra, e 5 sinistra lunga, stringe, su crinale, e tieni la destra su crinale, non tagliare 2 sinistra, e 4 sinistra, in 5 destra, in 6 sinistra su crinale, e 6 sinistra su crinale, addosso, stringe 5, in discesa, 80, 5 sinistra, 100, 6 destra, e 5 sinistra su crinale, 30, 6 destra, 100, tieni il centro su crinale con salto, in 5 sinistra, 80, lunga, crinale piatto, 100, attenzione, non visto, 4 destra su crinale, in 6 sinistra lunga, apre, 100, 6 sinistra, apre, 120, tieni il centro su crinale, 40, 3 sinistra, stringe, in 6 destra, apre su crinale lunga, stringe, 5, stringe, in 4 sinistra, in 5 destra su crinale, 80, 6 sinistra su abballamento, in 5 destra, dossi lunga, apre su crinale, su traguardo, 80, allo stop. agla, 100, i hal-est, jacfori, 40, youội, 61, i hal-est, jacfori, 61, i hal-est, jacfori, ti safe in 2 intervail, 192, i hal-est, jacai, miili di Subverbioli, Grazie a tutti.